Tutte per una e festa per tutte! Adoro sempre i compiti e i progetti scolastici ma ora che la scuola è finita ho un obiettivo super speciale per l'estate Sarò l'ideatrice di un nuovo dolcetto per l'estate al centro commerciale! Un cupcake per favore! Inizia il mio esperimento sul dolcetto estivo Un piccolo morso per ognuna Un morso gigante per tutte! Non ci credo! Niente morsi per tutte! Dolcetto estivo, dolcetto estivo cos'altro c'è in arrivo? Cosa? Sì! Un gelato! Un gelato! E per tutte! A meno che un morso gigante non mi ghiacci il cervello! Forse il diletto che mi serve ora è quello di cambiare questo vestito macchiato! Barbie! Ciao! Oh! A quanto pare ti serve un nuovo outfit! Già! Quel gelato non si addice proprio al tuo look! Lo so! Oggi non è andata come previsto! Di solito non fai compere con Barbie? È così! Mi manca! E anche le altre! Mi chiedo cosa stiano facendo! E festa per tutte! Voglio provare a sfidare me stessa quest'estate! La mia prima sfida? Trovare una sfida! Forza, andiamo! Sfida lo skate park oggi! La prima sfida è facile! La seconda sfida dovrebbe essere... Non così semplice! Oh! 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 Stai bene! Tutto ok, ma non altrettanto con lo skateboard Sono fiera di me per aver trovato una sfida Ma non posso dire di averla proprio superata Mi mancano tutte Di solito fanno il tifo per me, mi chiedo cosa stiano facendo ora Anche senza di loro, che cos'è una sfida senza la rivincita? Non finisce qui! Volevo la mia libertà e farcela da me Io ho la ricetta, sarà facile La vita è spesso quel che non ti aspetti Ma non siamo sole mai e questo ci rende forti Nessun sogno in fondo è impossibile Sogna in grande e vedrai Anche se siamo distanti saremo insieme Nei nostri cuori insieme Fai tutto da sé, non è difficile Mettiti alla prova superando i limiti che hai Per non mollare mai Forza dai! Hai tanti amici intorno, questa è la tua forza Nessun sogno in fondo è impossibile Sogna in grande e vedrai Anche se siamo distanti saremo insieme Nei nostri cuori insieme Anche se siamo distanti saremo insieme No Sì No Fai sì Nei allecchie Il tuo obiettivo Quello sarebbero Puoi farcela, Chrissi? Sono bellissime! Sì, sì! Esiste, Chelsea! Dobbiamo aiutarla! Sì, sì! I tuoi orecchini attirano i bambini! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì!